Oh, te la taglio, c'è qualcosa che non va. Tu lo sai com'è nata la parola coppia guappi? No, non lo so, dimmelo. Allora, una volta ad Harlem, credo, ma tanto tempo fa, una coppia di italiani del cazzo voleva dare una lezione a uno spacciatore che gestiva un club dove si ascoltava musica. I due guappi italiani entrano in questo club con l'idea di spaventare il povero Cristo. Ma questo non ci pensa nemmeno a spaventarsi. Quando escono li segue e mentre Billie Holiday canta un blues il fratello accoppa la coppia, da cui accoppia guappi. Ti piaceva quando Johnny Post ti spaccava il culo? No, voglio spaccarlo a te. Fermo, fermo, fermo. Testa di cazzo. Ehi, voi fermi. Buoni, eh? Qualche giorno in buca non te lo voglia nessuno. Quello! Oh Z associati- vermagini. Allora! S Qullo!